L'idea di una banda di pari grado che si piasse tutto il mercato dalla droga Sanno mappi a Roma? Fu del libanese Siamo domani Piamose Roma E per finanziarsi organizzò il rapimento del barone Rossellini Piamose l'amore prima che vuoi farci a qualcun altro E' stata allora che sono i capo a tirare il freddo Sciogliere la banda Ma che siamo i padroni di Roma? Adormai siamo i padroni di Roma? De mezza Roma Buffone La banda non si può sciogliere La banda non si scioglie con un par di vaffanculo Avemo fatto un accordo che i servizi segreti Siete voi che avete bisogno di me? Tutti i sottali libanesi E sarà un imperatore E voi non ve ne vedete un cazzo Quello tocca una cosa e diventa subito un merda E infatti tu muoci fai gli affari Guarda che accordi si chiudono con una stretta da mano libanè Ma che c'hai in mente? Voglio solo far due chiacchiere tra amici Un vecchio è meglio che ritorna Tu lo ricordi? Io ti pianto nel cuore Io ti ho ammazzato Con tanti saluti da parte dei libani Ma chi te Me l'hai infilato te questo nel petto? È stato il libanese Io ti ammazzo! Fammi vedere come fai Ti sono mancate le palle per finire il lavoro Ma che cazzo? Che proprio tutto insieme nemmo fatti? Ancora voi sei lì Deve essere chiaro che l'abbiamo fatto tutti e tre insieme Qua è cominciata E qua finisce Guarda che quando sei arrivato in cima poi solo scende Non sei dell'eroe della nazione Ma che siamo ancora vivi? Roma non aspetta che te vedevi morti Ma che se prova quando arriva il momento? È mai ora che smezzi Io non ti devo niente Ma che cominciamo a spararsi tra denunce Non volare Che ammazza del libanese? Mi ricorda quanto è infame quel viacco da davanti Ma che sei fermo che vedi? Io Brutto scopi chi sei Salome è il libano infame E questo è il momento per ritirarsi Questo Quando si vince